Il difetto è rossi? No, sono insopportati, sono pesanti Ha molto piacere di essere rimasto a Bari Anche perché amo la piazza e la città Il sd a maggio, sabato, amma bench e io gli scrivo, glielo dirò Ciao Daniele, felici di iscriverti, l'ultimo giorno di calcio, mercato, sono rimasto col fiato sospeso fino alle 23 Una gioia infinita leggendo il messaggio in cui dicevi che rimanevi a Bari Ciao, grazie Qua chiedono qual è il coro che preferisco Vabbè, indubbiamente penso Oh lele, oh la la, faccela vedere E pensavi che rispondevo No, la verità è Da quando sono al mondo Io tifo per te Di tempo ne è passato E sono innamorato Sempre di più Faccio continuare a voi Luciano Cartman scrive Ciao Daniele ma tu sei mancino destro Perché a FIFA 2015 ti hanno fatto mancino E io rispondo Che sono ambi mancino Che di solito non si dice Perché di verità sono destro Però mi hanno sempre abituato a usare anche il sinistro Quindi diciamo me la cavo Però sicuramente mi prendo il resto Ciao, saluto a tutti quanti E mi raccomando mettete il casco per andare in giro Molto lì, non andate in giro in tre In due al massimo Con il casco Prudenza sempre, mi raccomando Ciao E luce accese E come dice la pubblicità Forza vai